Ma che cosa sto facendo? Porto avanti le tradizioni delle mie nonne, il pane scagnato ragusano, ed eccolo qua. Ma che bel pane che ne verrà fuori, ora lo vedrete. In questo caso vado ad impastare. Mio marito Salvatore va a scagnare il pane con briuni. Questa dove noi abbiamo messo il pane si chiama briula, ed ora faccio uiaddo, cioè il galletto tipico siciliano delle nostre zone. Questo è uno dei tanti e ve lo voglio fare vedere, e vi lascio così